Scatman's World. Ragazzi, è il miracolo, prima pole position del Commendone su una gara che fino a ieri era strasfavorevole, ma con la traiettoria ideale è cambiato il mondo. Quindi ragazzi, vi ringrazio per questo consiglio della traiettoria ideale, veramente siete fenomenali. Insomma, pole incredibile, era praticamente nella Q 15esimo, nella Q3 proprio sofferenza assurda, sesto in Q2, ho detto vabbè bene, e in Q3 all'ultimo giro mi è venuta una roba incredibile. Io non lo so ragazzi, non ho parole veramente, cioè io sono felicissimo. Comunque ragazzi, per la gara vediamo, perché chiaramente la in gara è tutto da vedere, però tanto vi ringrazio sempre per i 10.000 ragazzi, perché sono strafelice. Però volevo dire che il video, quello diciamo un po' speciale, sarà un po' lungo, nel senso ci sto lavorando, perché devo pensare bene per fare una cosa carina, ecco. Sto ancora pensando se mettere la web o no, per discorsi un po' extra youtubiani sinceramente, quindi vediamo. Dopo al massimo, se qualcuno veramente ha bisogno di vedermi, comunque può vedermi su Facebook, che ci sono là parecchie foto. Però sto ancora decidendo per il discorso webcam, sono un po' indeciso per varie ragioni che spiegherò magari più avanti. Comunque adesso in concentrazione per la gara, andiamo e speriamo sarebbe bello vincere a Singapore, ma vai ragazzi, Gran Premio di Singapore, prima pole position per il Commendone, vai! Buttiamoci all'interno e non si sa mai. Mamma mia. E il Commendone tiene la prima posizione, a fatica ma la tiene. Bravo Kume. E adesso voglio la fuga comendiana in questa gara, che con la traiettoria ideale è diventata una gara più favorevole. Però c'è il Bibitaro Webber subito là. Il Bibitaro è là. Poi c'è Alfonsino. Delapone veneziano. Primo Delapone veneziano, che 15 giri così al limite sono duri però qua, In qualifica almeno un giro secco, ma in gara è un po' più dura, Infatti sarà dura tenere 15 giri davanti, la vedo molto impossibile. Ma proviamoci ragazzi. Ecco, per non guardare dietro Kuma in curva magari, grazie. Nessuno ritiro intanto dopo la bagarre della partenza, meno male. Dai, comendissimo. Queste curve così, ora sta gara è piena di curve, Dio santo. Mamma mia, che rischio. Eccolo qua, il muro bastardo, quello l'ho sfiorato tante volte. Ancora, mamma mia che sbandata comendiana. Classica sbandata comendiana ragazzi. Primo giro completato in testa. Non ci credo. Marcone là. L'importante è stare davanti a Batto, certo che se adesso sono il primo fatalità, potevo sfidare Hamilton, ma lasciamo perdere. Lasciamo proprio perdere. Attenzione Webber si prova, ma il Commendone chiude la porta molto bene. Grande Kume. Per una sofferenza ragazzi. Dobbiamo difendere con le unghie e con i denti questa prima posizione. Dopo bisogna vedere nei pit stop. No! Ho visto il muro della Rolex là, mamma mia.
sento già le gomme con problemi. Cosa? No, Fioi, no. Le gomme sono già finite, non si capisce il perché. Si è fatto un giro in qualifica, boh. Dio mio. Teniamoli, vai. Quando vedo il muro della Pirelli vuol dire che il giro sta per finire. Dai, nella notte singaporiana, quel cazzo che volete. Questa è la curva dove avevo guadagnato tanto in qualifica, per esempio. Ecco, presa di merda stavolta. DRS abilitato. Giro record di Pippo Massa, ragazzi, il gioco è buggato. Gioco buggato, ragazzi, ma giro record di Pippo Massa. Nessun ritiro comunque invece a Monza, che 17 macchine sono rimaste. Aia, bravo. Un po' dormito, però controsorpasso. No, Webber mi ha superato bene, anche se io correttissimo, grande veneziano, grande controsorpasso. Mamma mia, veneziano in forma, ragazzi. Webber vaffanculo, però stava buttando fuori sto fio della mignotta. Ho messo strategia prudente del carburante e al massimo me lo gioco agli ultimi giri. La miscela è elevatas. Ma Dio santo, che rischio. Che rischius. Lotta con Webber, ragazzi. Questa è una gara così, non posso lasciarli su, cioè non posso non combattere, sono primo, ragazzi. È chiaro che rallento un po' gli altri, però ho anche le gomme finite al terzo giro, cioè. Questa è proprio una bella notizia comendiana. Devo andare su, non vedo essere al quinto giro, Fioi, non vedo proprio l'ora. Dopo fare 10 giri con le dure. Speriamo. Tanto Alonso ha superato Webber. Allora, abbiamo un piccolo margine adesso, bene, dai. Togliamo i fuochi d'artificio in lontananza nella splendida Singapore. Oh, madonnina del signor. Stiamo giocando la vittoria, sto gran premio. Pazzesco. Ma Alfonsino è là, ragazzi. Alfonsino è là. Alfonsino del sorpasso. Il comandone risponde ancora. Testa, coda, mamma mia, sfiorato dal comandone. Mamma che lotta anche dietro, che bagar, Fioi, che bagar. Il comandone resiste ancora. Il comandone resiste ancora. No, grande. Il pilota dietro di te ha danneggiato gravemente l'ala anteriore. Io godo. Problemi di guidabilità. Cazzi tuoi, vecchio mio, cazzi tuoi. Sentiamo la mini fuga comendiana. Fai attenzione, gli pneumatici della macchina alle tue spalle sono molto meno usurati dei Vabbè, grazie, belle notizie, grazie. Comunque Gigione è terzo, Gigione, quindi per sfidare Gigione, ragazzi, lei è molto dura. Niente, le gomme sono finite, non scoppio a guidare. E devo fare un altro giro per forza, se no so cazzi miei, ma Dio santo, ma Dio santo. Ma come mi sono partiti sti pneumatici, alla cazzo di culo proprio. Ok. I meccanici sono pronti, rientra alla fine di questo giro, entra ai box alla fine del giro. Sì, non vedo l'ora, vecchio mio, ancora un minuto, quasi 2 minuti di sofferenza. Dai Kume, dai Kumendone.
Ocio. Dai che sono già i box forse gli altri, però perché non vedo troppo Alonso, non vedo più nessuno. Piano, piano, piano. Mamma mia, non ho più le ruote, ragazzi. I pneumatici sono finiti. Bravo, no, sono là, dai. Però abbiamo guadagnato molto su. Alfonso, il commendatore ha guadagnato su. No! Mi sono distratto, cazzo! Hai danneggiato l'alettone anteriore, ma non c'è da preoccuparsi. Non rientrare, manteniamo le soste ai box previste. Non ho più gomme, ragazzi, non ce la faccio più. Non ce la faccio proprio più. Dai, raga, dai. Dai, devo andare ai box, cazzo. Voglio andare ai box. Non dimenticare di rientrare ai box. No, c'è il management, va tranquilla. Detto che Alfonsino è proprio dietro, cazzo. Devo andare pianissimo adesso, mamma mia. Alfonso ce la fa. E il comendone all'esterno, cosa ha fatto il veneziano con le gomme finite? Grande Cube. Che duello adesso con Alfonso. No, dove cazzo vado? Ok. No! Ciao che è entrata in box da fenomeno. Veloci, veloci, veloci ragazzi. Ci giochiamo tutto qua, Ci giochiamo tutto qua. No, che l'ha detto! Dai, ma no! Entra, sì, grande! Grande, grande cazzo! Grandi fioi. Grandi fioi. Attenzione agli altri piloti quando rientri in pista. Grandi ragazzi. Non sono previste. No, ma perché vai di là? Cerca di preservare i pneumatici. No, va a cagare. Che entrata di merda. Sta provando a distanziarsi. Anzi, che uscita di merda. Entrata e uscita di merda. Vabbè, loro devono andare ai box comunque, però mi rallentano, cazzo. Che uscita dai box, mamma mia. Oh, siamo contro Van der Garde. Bravo come, dai che ci speriamo veloci questi, ottima cosa. E adesso ragazzi dipende da me probabilmente, perché se più gli altri non fanno una strategia e mi inculano ai box, siamo primi. Dai comendone. Pensate che sul mondiale che ho fatto su Formula 1 2012 mi sono ritirato a Singapore. Dai che sono rallentate le altre macchine, dai che sono rallentate. Approfittiamone, cazzo. Van der Garde sta rallentando tutti, grande Vande. Adesso Chilton by box, dai che Chilton by box. Stiamo attenti qua a non far cagate. Ok, Chilton, iBox. Guadagni una posizione. Ok. C'è molto traffico ai box in questo momento. Fai attenzione ai piloti in uscita dalla pit lane. Siamo quarti. I nostri dati indicano che Di Resta si fermerà ai box. Ok, Di Resta è il primo ad andare ai box. Bene, bene, bene. Abbiamo un'occasione d'oro, cazzo. Occasione incredibile per il comandone, ma stiamo calmi. Stiamo veramente calmi. Sei a 5 secondi da Massa. Bene, Pippo Massa, grande Pippo Massa. Merda, merda. Nessun ritiro intanto strano in una gara cittadina.
Stiamo guidando abbastanza puliti, stiamo seguendo bene la traiettoria, questa è una cosa positiva. Ecco, appena detto ho rischiato di spaccare tutto. Ma come dove stai zitto, Dio Cristo? Che porti una sfiga obesa, Dio mio. Bravo Kuma, dai. Certo che... No! Dio santo, no. L'ala anteriore ha subito dei danni. Che cagata. In pista, a meno che il danno non ti crei problemi. Mamma mia, cosa ho rischiato. Cioè, incommentabile. Incommentabile quella curva. Incommentabile. Ho migliorato molto però il mio giro. Giro record di Marchetto Webber, maledetto. Ma non va nei box? Ferma, non va nei box, cazzo. Astruzzi, non andare nei box. Siamo ancora al quarto posto, fioi. Si stanno avvicinando, però cazzo. Non sto girando male, però si stanno avvicinando. Bravo Kuma, dai. Tira fuori i coglioni per questo finale di gara. Che non riesco a fare un ritmo gara come magari il giro della pole. Quello è il discorso. Io posso fare qualche giro bello, però nel totale è chiaro che è difficile fare tutti i giri da pole. Così. C'è poco da fare. Ricordiamo che sono sempre una Sauber, bella macchina, ma sicuramente non all'altezza delle prime. Poi il Comendone, che questa gara non ha mai finita sta gara praticamente, quindi aver fatto una pole è già un miracolo. Bravo Kume. Alterniamo curve prese veramente bene ad altre un po' bastarde. Ecco, tipo questa. Mamma mia, quanto sto rischiando. Quanto sto rischiando. 1,51 però grande come. Sto girando bene adesso. Ma vince di resta oggi? Cioè, non lo so. Hanno fatto uno stint lungo, cazzo. Porca mignotta però. Adesso mi fanno soffrire fino alla fine. Veramente sofferenza fino al... indica che la vettura davanti a te è in modalità risparmio carburante. Ok, esce tra poco, metto carburante elevato, però. Tanto sono tranquillo con la benzina. Cazzo, Hulkenberg è vicinissimo adesso però. Questa non me l'aspettavo. Non me l'aspettavo proprio. Il mio compagno di squadra Nicolino. Dai, che in certe curve però riguadagno. Bene, dai, bene, bene. Speriamo di vedere le macchine nei box, perché sono stufo qua di venire al quarto posto. Sto recuperando su Vernier però. Forse ha finito le gomme Vernier e quindi non riesce più a guidare. Strategia un po' pazzoide. No! Che culo. Che culo di merda. Che culo indescrivibile. Stiamo zitti. Qua ho avuto un culo di proporzioni obese. E nessuno va ai box. Oh. Nessuno va ai box. Però sto recuperando.
Forse non le gomme finite, cazzo, non lo so, non capisco. Che casinfio. Che casino comendiano. Dai, Kume, dai. Adesso vi prego, stiamo attenti a sti muretti. Stiamo attenti a sti muretti di merda. Attenzione a Hülkenberg qua adesso. Però non c'è Webber, bene. Che fine ha fatto Webber non si sa. Bravo, questa l'ho presa proprio da Dio, cacchius. Bravo Kume. Ho delle curve proprio perfette, altre invece le sbaglio un po', però quello dove guido bene recupero tanto. Dai che siamo là ragazzi, dai che siamo qua. Abbiamo recuperato tantissimo. No ancora, no ancora. Vanno lentissime ormai ste macchine, hanno le gomme finite, infatti sono con le dure. Eccoli qua che vanno ai box. Ciao ciao. Pazzi sono stati, pazzi. C'è solo Massa al comando. E il giro record di Massa, oddio. Ora Massa ha già fatto la sosta, non ci credo. Ma come? Quando cazzo l'ha fatta? Che era con... Boh. È impossibile ragazzi, è impossibile. Massa in prima posizione, siamo secondi, ragazzi, calma. Non può essere andato ai box Pippo. E non voglio guardare nel direttore di gara, deve essere una sorpresa, in positivo o in negativo. Nella prima parte è la parte peggiore del comune, poi mi miglioro tanto nel secondo e nel terzo di settore soprattutto. Hülkenberg comunque ragazzi, sono andati ai box Hülkenberg, rischiamo una doppietta, veramente la Sauber oggi domina. Concentration, concentration. Veramente i meccanici hanno fatto un lavoro quest'oggi nella Sauber, mamma mia. Che lavoro raga, che lavoro. Vai Kume. Ok. Mamma mia, ho rischiato ancora il muretto. Questa è la curva bastarda. La curva del Pirellone. Bravo. Ok, altro giro completato. E sono in concentrazione massimale. E Massa non va ai box. Boh. Massa non va ai box, quindi vuol dire che è già andato, fioi. Non so come, ma è già andato. Pazzesco. Ma porca mignotta. Com'è possibile? Dopo me è sfuggito, Dio santo. Beh, anche secondi e terzi sarebbe bello, però, No, ma non può andare ai box adesso, dai. Cioè, ormai è andata, Carburante elevato, proviamoci. Scusate ragazzi, telefonata, non potevano rispondere. Andiamo. Andiamo raga. Oh, c'è sta curva di merda. Hülkenberg è sempre là. Hülkenberg è sempre là.
Ok, tanto 21 macchine, primo ritiro, bene. Che rischium, che rischium. Dai, niente, ormai Massa pensa va a vincere, Massa, non ho parole. Non ho parole. Sono veramente senza parole, ragazzi. Che beffa, ragazzi. Che beffa di Pippo Massa. Guarda come gira Webber, ragazzi. La pole che ho fatto io praticamente. Oh, cioè adesso devo concentrarmi al massimo, ragazzi. Ho troppo terrore di fare il cappellone veneziano. Ah, dai, Massa, vai a muro, per favore. Ma Massa si doveva svegliare proprio oggi. Non ho parole, raga. Non ho parole. Porca mignottona. Occhio Kume, sta attento. Non voglio neanche guardare le gomme, che ho letto dei messaggi che tante volte mi preoccupo dopo la visione dei pneumatici. Ok. Chill laps. Dai vecchio, 2 giri. Chill laps, chill laps. Tien duro, vecchio, tien duro. Tien duro, vecchio Kume. Bravo, bravo. No! Non ci credo. Non ci credo! Cosa ho fatto? Cosa ho fatto? Intanto Hülkenberg ha perso la posizione. Che errore. Che errore vergognoso. Ma no, ma no. Che cagata che ho fatto. E ancora mi è andata bene, eh. Non ci credo, non ci voglio. Non ci voglio credere. Adesso vediamo come è messo l'alettone. Ma non penso bene. Infatti è messo di merda l'alettone. Ah, eccole qua. Le gomme non esistono più. Ma puttana miseria. Siamo finiti, parapapà. Siamo finiti, ragazzi, è ufficiale. È tutto abbastanza ufficiale. No! Ultimo giro. Ultimo giro di passione, fioi. Final lap. Final lap come indiano. Tenimo duro, fioi, tenimo duro. Comunque l'obiettivo era il primo posto, va a cagare però Sauber, cioè Tasboro. L'ho detto in maniera poco elegante. Dai, come cerca di resistere. Non stanno battagliando tra di loro, bella. Vai, battagliate, vai, vai, vai. Ah, Raikkonen ha superato Hülkenberg, però peccato. Peccato veramente. Dai, vai, chiudi tutto come chiudi tutto. Siamo contro Raikkonen adesso. E Webber e Alfonso.
e Hülkenberg, ma quanti duelli. Raikkonen è vicinissimo però. Kimi è vicinissimo, meno male che è difficile sorpassare in sta gara. Vaffanculo Raikkonen, non mi interessa, cioè. Va a vincere Pippo Massa, cioè non che credo. Bug del gioco. Vediamo se riesco a perdere posizioni ancora all'ultimo giro. Bravo Kume, bravo. Dai, ti induro. Sì, cazzo! Secondo posto! Peccato per il primo, ma secondo posto Kumendiano. Grande, grande, grande. Hülkenberg quarto, peccato. E Jenson Button decimo posto. Grande veneziano, grandissimo veneziano. Grandissimo, grandissimo, grandissimo. Secondo posto, una prestazione davvero eccellente. Alfonso si è ritirato, incredibile, incredibile. Siamo al sesto posto. In sesta posizione nel mondiale piloti. Ottimo. Ottimo. E abbiamo finito la gara davanti a Hamilton, non che credo. Non che credo, era grandissimo, secondo posto, vai ragazzi. Doveva vincere Massa, pazzesco. Pazzesco Massa. Incredibile Pippo Massa. Vabbè. Do not parole in vero inglese, proprio do not parole. Podio per Veneziano, secondo podio stagionale. Più la pole, Massa sorpassa la Veneziana. Vabbè, vecchio, cazzi tuoi. Vai, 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 vai. Un altro livello, evviva. Offerte. La Caterham, bello. Vediamo. E Marussia, cioè Caterham e Marussia, ma andate a cagare, fiori. Email, allora, la prossima, Sole in Corea, altra gara favorevole, ma magari con la traiettoria ideale miglioriamo. Qua siamo in vantaggio su Nicolino, secondo podio della stagione, e si gode. Buono raga, ottima gara, adesso vediamo la costruttori, Sauber bene davanti, possiamo anche recuperare sulla Lotus, sarebbe bellissimo. Prossima gara in Corea, un saluto del comandante veneziano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.